Metterò, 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 tre cose, guardate, aspetta, eh, una, due e tre, Romina, ascoltami, non fai di testa tua, fai dritta, fai la rotonda, non fai due volte in circolario, ma no, non fai lo, non fai lo, non fai lo, non fai lo, che tu sia paura, tu sia saluto il figlio, Vado, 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 v Grazie a tutti